volo che non arriverà mai. All'1:19, l'ultima trasmissione radio. Buonanotte Malaysia 370. Le comunicazioni si interrompono all'improvviso. Niente SOS, niente allarmi. L'aereo cambia direzione, non una, ma 2 volte. Virata secca a ovest, poi verso sud. Vola per ore nella direzione sbagliata, mentre il mondo dorme e nessuno sospetta nulla. 6 ore in volo, fantasma, lontano da ogni rotta conosciuta, fino a che il carburante non finisce. Poi, il nulla. Nessun segnale, nessuna traccia, solo oceano, solo domande, solo silenzio. Cosa è successo lassù? Chi ha deciso il destino di quelle anime? E soprattutto, perché